Michelin Alpin 7 è il pneumatico 100% invernale sviluppato per auto piccole, medie, compatte e crossover e, come per tutte le gambe Michelin, è adatto per veicoli termici, elettrici e ibridi. Alpin 7 è destinato a quegli automobilisti che si orientano verso il cambio stagionale, trovandosi a guidare frequentemente in condizioni invernali severe, ovvero con temperature ambientali mediamente sotto i 7 gradi e o frequenti nevicate. Ampia la copertura dimensionale con diametro dei cerchi da 15 a 20 pollici. Michelin Alpin 7 raccoglie l'importante eredità del suo predecessore l'Alpin 6, rispetto al quale migliora del 6% la frenata su neve. Migliorata anche l'efficienza energetica grazie a una riduzione del 9% della resistenza a rotolamento, che si traduce con un risparmio di carburante per i veicoli termici e una maggiore autonomia per i veicoli elettrici. Un'eccellente durata chilometrica consente di beneficiare sempre più a lungo delle elevate prestazioni di sicurezza, che ricordiamo come sempre Michelin testa sui suoi pneumatici sia nelle condizioni da nuovo che da usurato. E finalmente a tal proposito in Europa è entrato in vigore il nuovo regolamento che introduce il test di aderenza sul bagnato da usurato. Si tratta di un test soglia e quindi condizione necessario superare tale soglia ai fini dell'omologazione e dunque della messa in vendita del pneumatico. Soglia che Alpin 7 supera brillantemente, trovandosi a rispondere a tutti i presequisiti del regolamento. Si tratta di un test importante sulle prestazioni del pneumatico da usurato, che consente di trarre tre benefici chiave. Un innalzamento del livello di sicurezza stradale, un maggior risparmio per l'automobilista grazie all'utilizzo più prolungato del prodotto e una riduzione dell'impatto ambientale in virtù del rallentamento del ciclo di sostituzione dei pneumatici. Alpin 7 si affianca all'offerta completa di Michelin invernale, insieme al Pilot Alpin 5 per vetture dal carattere sportivo e al Pilot Alpin 5 SUV. Completa l'offerta per l'inverno la gamma All Season e quindi il Crossclama 2 per le auto è il Crossclama 2 SUV, specifico appunto per veicoli SUV.